ci abbiamo pane per l'hamburger pizza bianca patatine l'ovine fresca bianca lo camper dentro ci sta samantha qui abbiamo lo barbecue ci stiamo andando con la braccia e qui ci sta lo panorama ti piace si è deciso a scendere da l'hamburger adesso ti faccio la pizza con lo stracchino se vuoi te la faccio la pizza con le patate con la funga con la broccola faccio la spesa tu dimmi io faccio la spesa tornate a roma ci facciamo l'hamburger su per lo barbecue abbiamo preso due hamburger di scottone ce li facciamo sulla braccia però non di legna ma di carbonella eh purtroppo è così in mezzo alla civiltà